Sorelle e fratelli, buongiorno, ben trovati. Nelle due catechesi precedenti ho mostrato che la risurrezione dai morti non è un ritorno in vita dopo la morte, ma è un ingresso nella gloria del cielo, cioè nel regno della vita immortale. Se uno comprende bene cosa sia la risurrezione dai morti, non può dire che Gesù, durante la sua vita pubblica, ha risuscitato Lazzaro e alcuni bambini morti, riportandoli alla vita biologica. Vorrei oggi parlare di due argomenti. Il primo riguarda la assunzione della Beata Vergine Maria in cielo. Le chiese orientali parlano della dormizione per dire che Maria è morta. La dormizione indica il trapasso della Beata Vergine Maria, ma la Chiesa cattolica parla della assunzione di Maria in cielo. Se uno comprende bene cosa sia la risurrezione, sarà in grado di capire che la assunzione di Maria si interpreta nella prospettiva della risurrezione dai morti. Se diciamo che Maria è assunta in cielo in corpo e anima, non vuol dire che Maria è salita fisicamente al cielo. In altre parole, vuol dire che Maria è innalzata da Dio per la fede in Lui nella gloria del cielo, cioè nel regno della vita immortale presso Dio, nella vita perenne. L'espressione corpo e anima indica la persona tutta intera. Vuol dire che la risurrezione non è solo dell'anima, ma la risurrezione riguarda tutta la persona. Questa affermazione, secondo cui Maria è assunta in cielo, non vuol dire che Maria non è mai morta, ma vuol dire che al termine del suo pellegrinaggio terreno con la morte biologica, per la sua fede in Dio e la sua vita di umile serva di Dio, di umile strumento del compimento del piano salvifico di Dio per tutta l'umanità, Maria non è stata trattenuta dalla morte. Il sepolcro non è stata la sua ultima dimora, ma Dio le ha dato la vita immortale. È stata dunque introdotta da Dio nel regno della vita immortale, nel terzo mondo, nel mondo di Dio. Ciò perché Maria è stata in questo mondo durante tutta la sua vita terrena, attenta alla parola di Dio e serva fedele della volontà di Dio. La assunzione di Maria è dunque la sua risurrezione dai morti. La assunzione di Maria indica anche il destino finale di ogni credente che assimila in lui la parola di Dio, che lascia che questa parola entri in lui, trasformi tutta la propria vita, che incarna questa parola nel suo modo di pensare e di agire. Il suo destino finale
non è la morte. La sua ultima dimora non è nel sepolcro, ma la gloria del cielo. Questa gloria del cielo indica la vita immortale nel mondo di Dio, nel regno di Dio, nel terzo mondo. Sorelle e fratelli, occorre interpretare la Assunzione di Maria alla luce della prima lettera di San Paolo ai Corinzi, capitolo 15, versetti 22 a 23. In questi versetti San Paolo afferma che come tutti muoiono in Adamo, così tutti riceveranno la vita in Cristo. Prima lettera ai Corinzi, capitolo 15, versetto 22. Paolo parla della resurrezione dell'essere umano mortale. Siamo tutti mortali perché siamo esseri umani, ma riceviamo la vita in Cristo perché con la sua risurrezione Cristo ci ha aperto il passaggio alla vita immortale, alla vita perenne, cioè per l'accoglienza della salvezza in persona che è Gesù Cristo nella nostra vita, riceviamo da Dio la vita immortale. Paolo presenta anche Cristo come la primizia di coloro che Dio risuscita dai morti. Prima lettera ai Corinzi, capitolo 15, versetto 23. In questo contesto, la Assunzione di Maria in cielo o il suo innalzamento alla gloria del cielo vuol dire che Dio ha risuscitato Maria dai morti per la sua vita di fede in Lui. Possiamo dire in altri termini che una vita totalmente dedicata all'adempimento della volontà di Dio per la salvezza di tutti è destinata non alla morte nel sepolcro, ma alla gloria del cielo. Per questo motivo leggiamo nel prefazio della festa della Assunzione di Maria che Dio non ha lasciato che la madre del suo figlio conoscesse la corruzione nel sepolcro. La corruzione nel sepolcro è il contrario della resurrezione dai morti o dell'innalzamento alla gloria del cielo. Sorelle e fratelli, nella catechesi di oggi vorrei anche rispondere alla domanda di sapere se la vita immortale nel mondo di Dio è la continuità della vita biologica di questo mondo. Ho detto una volta che alla resurrezione il risorto riceve un corpo incorruttibile e immortale con il quale prende parte alla vita perenne. Per questo motivo dico spesso ai parrocchiani che non possiamo riconoscerci o abbracciarci nel mondo di Dio perché non avremo più quei corpi materiali della vita terrena. Ogni volta che diciamo al funerale di una persona cara che ci ritroveremo nella casa del Padre, non è nel senso fisico,
è solo una parola di speranza che attesta la nostra fede nella resurrezione e nella vita futura dopo il pellegrinaggio terreno. L'idea comune è quella di considerare la resurrezione dai morti come la continuità della vita biologica nell'aldilà, dove è possibile incontrare i propri cari, interpretando la vita immortale secondo le categorie della vita terrena, pensando ai mariti e mogli, fratelli e sorelle, amici e persone care. Ma al suo tempo Gesù aveva già corretto questa concezione sbagliata della resurrezione e della vita futura nel brano di Matteo, capitolo 22, versetti 23 a 33, e nei testi paralleli di Luca 20, versetti 27 a 40 e di Marco 12, versetti 18 a 27, per il caso dei 7 fratelli che hanno avuto in moglie la stessa donna, uno dopo la morte dell'altro, e la moglie fu l'ultima a morire. Per comprendere questo esempio occorre conoscere il contesto storico, socio-culturale e religioso del tempo di Gesù. Il lettore della Bibbia si trova di fronte all'istituzione del levirato che non corrisponde alla mentalità della società occidentale moderna, una istituzione prescritta nella legge, specialmente in Deuteronomio, capitolo 25, versetti 5 a 10, è mantenuta nel giudaismo posteriore. Si tratta del caso in cui la vedova senza figli maschi sposa il cognato con lo scopo di perpetuare la discendenza e di assicurare la stabilità della famiglia. Il primo figlio di questa unione è attribuito al fratello defunto e riceve la sua parte di eredità. Gesù e i suoi interlocutori, cioè i Sadducei, conoscono bene questa pratica del levirato. Tuttavia, in Matteo 22, versetti 23 a 24, i Sadducei si basano su di essa, su questa pratica, per dire che non c'è risurrezione dei morti, perché questa risurrezione non è solo assente dal Pentateuco, ma anche incompatibile con esso. Ma in alcuni versetti del secondo libro dei Maccabei, nel capitolo 7, versetti 11, 14, 19, 23, 29 e 36, è affermata per la prima volta nella letteratura biblica la fede nella resurrezione dei corpi. Non si tratta però della resurrezione di tutti, ma solo dei giusti. Ma secondo Atti degli Apostoli, capitolo 23, versetti 8 a 9, i Sadducei invece credono in uno Sheol, cioè soggiorno dei morti,
senza resurrezione, come attestano questi brani. Isaia capitolo 38, versetti 10 a 20 e Salmi capitolo 6, versetto 6 e capitolo 88, versetti 1 a 13, ossia senza diventare angelo per mezzo del corpo glorioso o spirito. Vedere Luca capitolo 24, versetto 39. Alla domanda dei giudei, dei sadducei, di sapere alla resurrezione dunque di quale dei 7 la donna sarà moglie, poiché tutti l'hanno avuta in moglie. Matteo 22, versetto 28, Gesù risponde evidenziando 2 aspetti. Nel primo aspetto egli corregge la concezione dei Sadducei, poiché non comprendono cosa sia la vita risorta, mostrando che la morte annulla ogni contratto o alleanza umana, annulla anche il matrimonio. Nella resurrezione dei morti, nel mondo della vita immortale, non ci sarà più il matrimonio, perché coloro che sono risorti dai morti sono come gli angeli nel mondo di Dio, e cioè sono né maschi né femmine, perché sono privi dei corpi materiali, ma sono immortali, dotati dai corpi gloriosi e incorruttibili, con l'unica preoccupazione di contemplare Dio. Nel secondo aspetto, Gesù sostiene che il Pentateuco contiene prove di una credenza nella resurrezione, attestando che in Esodo capitolo 3, versetti 6 e 15 a 16 è affermato che esiste la resurrezione dei morti, perché Dio si è rivelato in questi versetti a Mosè come il Dio dei padri, cioè il Dio di Abramo, di Isacco e Giacobbe. Poi si aggiunge in Matteo che non è il Dio dei morti, ma dei viventi. Matteo 22, versetto 32. Secondo l'interpretazione di Gesù, la morte biologica non annulla l'alleanza di Dio con questi 3 patriarchi. È dunque sbagliata la credenza in uno Sheol, cioè soggiorno dei morti senza resurrezione, poiché questi padri, che rappresentano tutti i giusti, tutti i credenti in Dio, non sono più nel mondo dei morti, ma sono richiamati a vita nuova per opera dell'amore divino. Sorelle e fratelli, possiamo dunque dire che la vita immortale nel mondo di Dio non è una continuità della vita terrena, della vita biologica in questo mondo. Oggi concludiamo il tema della resurrezione. Il mese prossimo possiamo iniziare un altro tema, un altro argomento. Sarebbe l'argomento sul matrimonio. Approfitto dunque per invitare tutti voi a
ascoltare almeno 2 volte o 3 volte ogni catechesi che vi invio, perché l'ascolto vi aiuterà a conoscere bene la Bibbia per evitare una interpretazione sbagliata dei testi biblici che riguardano la resurrezione di Gesù e dei credenti dai morti. Grazie, buon ascolto a tutti.